Ciao amici, buonasera, buonasera a tutti, benvenuti voi online, buonasera, benvenuti voi che siete qui in presenza. Ciao Eh, Caterina, ciao, ciao amica, ciao Maria, ciao, ciao a ciao. tutti. Ciao a tutti, benvenuti. Scusate, non ho mangiato. No, no, poi stai tranquilla. Avanti, avanti. Benvenuti amici in questa serata che oggi almeno non fa così caldo da morire, si sta bene. Grazie infinita. Noi stiamo iniziando la nostra conferenza, il nostro studio di martedì 16 giugno 2026, quasi metà anno già. Siamo qua, sono le 20:47, scusatemi il ritardo, ma purtroppo la conferenza non l'ho salvata in questo computer, quindi oggi faremo diversamente. Non con gli slide che normalmente vi faccio vedere, ma parleremo di Dio. Penso che per parlare di Dio, come ha ben detto la Nuccia, una epoca si faceva conferenze senza slide, quindi ci proviamo anche lì, che tutto è una prova. Vediamo l'abitudine di fare quei slide. Oggi ci siamo visti senza slide. Comunque, parlare di Dio, Dio in noi. Facciamo la preghiera ringraziando la spiritualità amica, ringrazio gli spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, ringrazio questa casa, ringrazio a tutti i nostri amici incarnati e disincarnati che sono sempre vicini, che ci sostengono, che ci aiutano, che sono sempre presenti nella nostra vita nei momenti buoni, ma anche nei momenti difficili, principalmente nei momenti più difficili. È questo Dio che permette tutto ciò che parleremo oggi. Un Dio di amore, un Dio di causa e effetto, un Dio che dà a ognuno di noi suoi figli ciò che abbiamo necessità, non ciò che vogliamo noi. Ringraziando con tanto amore, così sia. Ok, amici. Dio in noi, l'evoluzione di un concetto. Perché l'evoluzione di un concetto? Nel libro degli Spiriti, nel primo capitolo, la prima domanda, qual è? Chi è Dio? Chi è Dio? Chi è? Cos'è Dio? Cos'è? Nella traduzione avete risposto bene, chi è Dio? Ma la traduzione è sbagliata. Purtroppo la traduzione originale è cos'è Dio, non chi è Dio. Perché in realtà Dio non è personificato in un essere come noi. Il noi per tutta la vita, come si percepiva Dio nell'antichità? Antichità. Come si percepiva Dio? Secondo l'evoluzione. Ancora oggi, ma come era percepito Dio per i primi abitanti della Terra, i primitivi? Nei fenomeni della natura, il fuoco, il fulmine. Brava Paolina, nei fenomeni della natura, il Dio del sole, il Dio del trovão, del fulmine, Dio del tono, Dio del mare, del vento. Era un Dio terra che era madre. O Dio era molto concettuato come madre terra, no? La terra. Dio era visto in diverse forme in quel periodo. Mano a mano, piano piano, la nostra evoluzione è andata avanti e abbiamo iniziato a vedere un Dio che si confondeva con noi. Era un Dio che ci è stato fatto vedere, è un Dio che ci hanno fatto capire e intendere chi era un Dio che è stato messo dentro delle religioni. Dio a un certo punto della nostra evoluzione, Stefano, si vuoi chiudere troppo vento? Dietro voi? Per me no, però se qualcuno non è da me. Ma non so se sono abituata, però questa un po' troppo per voi.
E quindi, come possiamo dire, piano piano l'essere umano è iniziato a concepire l'idea di società, l'idea di comunità, l'idea di religiosità, e lì è subentrato, cosa? La religione, impondo un Dio che punisce, un Dio che castiga, un Dio che è irato, che ha tanta rabbia, tanta ira, e un Dio che non è amorevole, perché semplicemente esisteva questa necessità di controllare le anime con la paura di un Dio che se noi non concepivamo come noi stessi, pieno di, come si dice, di desiderio, pieno di ira, non era Dio. È così o no? Andando ancora più avanti, noi sappiamo che la storia della religiosità è iniziata a cambiare. Entriamo con Gesù. Cosa è venuto a fare Gesù paragonato al Vecchio Testamento? Perché, amore, perché il Dio che conosciamo noi è il Dio del Vecchio Testamento. Un Dio rabbioso che punisce. Quando? Di Mosè, commentava, i comandamenti sono tutte cose che non dobbiamo fare. Invece Gesù ci ha portato la proposta di amore verso gli altri, non di divieti. Esatto, esattamente, perché Mosè, c'è la legge di Mosè, ma anche la legge di Mosè, se noi andiamo a rivivere e pescare quello che ha insegnato Mosè, Mosè ha avuto bisogno di mettere una legge umana per poter portare un popolo completamente senza legge per 40 anni nel deserto. Immagini un popolo che era abituato a essere schiavi e solo fare quello che era comandato. Non avevano un ragionamento proprio, non ragionavano per se stessi. Quando si sono visti liberi di quel comando, cosa erano come animali che non sapevano vivere la propria libertà. E per quello Mosè ha dovuto mettere una legge che, dicendo di certo modo che la legge era venuta da Dio, no. Determinate leggi sono venute da Dio. Ma tutto altro che Mosè ha messo con permesso di Dio perché potesse portare la civiltà in certo modo a quel popolo. Tanto che noi, quando vediamo la legge di Mosè, o occhio per occhio, dente per dente, già è una legge che esisteva molto prima di Mosè. Era una legge che esisteva già prima di Mosè. E quando Mosè ha reaffermato questa legge, era per dire o che tu, se io ti uccido, tu vieni e uccidi tutta la mia famiglia. E Mosè ha detto, occhio per occhio, dente per dente. Facciamo così, se ti tolgono un occhio, tu puoi togliere un occhio dell'altro. Ma non uccidere tutti, come era proprio della animalità, dell'istinto umano nostro. E lì, da Mosè a Gesù, abbiamo visto la differenza di approccio verso Dio. Perché? Perché Gesù è venuto a venne a farci conoscere un Dio di amore, un Dio che tutto perdona, un Dio che sa dare a ognuno dei suoi figli ciò che si meritano e conoscendo ancora di più tutte le leggi che Gesù ha lasciato, tutti i comandamenti che Gesù ci ha lasciato a più di 2000 anni fa, queste parabole cosa sono se non la guida per l'umanità, la vera guida dell'umanità? Perché noi sappiamo che noi
non è la nostra prima incarnazione, non sarà la nostra ultima, e che noi, prima di venire qua, quando stavamo per scendere, abbiamo preso un numerino. E questo numerino, cos'è questo numerino? Il nostro DNA. Il nostro DNA è inconfondibile, irripetibile. Non possiamo dare, prestare, non possiamo dire non lo voglio. È un numero che fa parte di me. Chi ha programmato questo numero? Un essere molto più intelligente che qualsiasi altro essere esistente sulla Terra. Uno che comprende molto di più di ciò che possiamo immaginare. Come dice il libro degli Spiriti, Dio è onnisciente, onnipresente e onnipotente. Perché? Perché lui tutto sa, tutto vede. Nel libro degli Spiriti c'è un capitolo intero, che è il capitolo 1, che cos'è Dio? Dio è intelligenza suprema, causa prima di tutte le cose. Se Dio è intelligenza suprema, causa prima di tutte le cose, ha creato tutto l'universo, ha creato tutti i pianeti, ha creato noi esseri umani perfetti, idraulico, elettrico, meccanico. Noi siamo la perfezione della creazione in ciò che Dio ha potuto creare. Come io posso ancora dubitare dell'intelligenza di Dio sulla nostra vita, sulla mia vita, sulla vostra vita? Perché la domanda che possiamo prova dell'esistenza di Dio. Dove si può trovare la prova dell'esistenza di Dio? Domanda numero 4. In un assioma che voi applicate alle vostre scienze. Non c'è effetto senza causa. Cercate la causa di tutto ciò che non è opera dell'uomo e la vostra ragione vi risponderà. L'uomo pensa essere molto intelligente, ma è capace di controllare il vento, di controllare il mare, di controllare la tempesta, il sole quando nasce, che ora nasce, la luna. Quindi, quando Dio è venuto, quando Gesù è venuto su questo pianeta Terra per portarci le sue conoscenze e i suoi insegnamenti, ha lasciato a noi l'opportunità di imparare perché non eravamo più bambini per la spiritualità, tanto che adesso siamo nella prova di maturità. La transizione planetaria ci porterà giustamente a questo esame di maturità. E cosa ho bisogno per entrare in questa nuova scuola? Mi accendi lì dentro. E dove ho bisogno per entrare in questa nuova scuola che sarà un pianeta di rigenerazione. Qual è come si dice, cosa avrei bisogno di sapere, di conoscere per entrare in questo nuovo mondo di rigenerazione? La moralità, il Vangelo. Avere la coscienza di Dio. Sì. Avere la coscienza di Dio. E cos'è la coscienza di Dio? La vita futura, la vita eterna, nel senso la vita dopo la morte, la consapevolezza di sé, il sapere che Dio è dentro di noi, il perdono. Vivere ogni giorno ciò che Gesù ci ha insegnato. E quando noi parliamo di questo, noi stiamo parlando di religione come è stato chiaro. Perché? Perché dopo Gesù, passando dalla primitività a Gesù, da Gesù alla dottrina degli spiriti, che è la scienza dello spirito, che ci ha fatto conoscere come vivono gli spiriti. E chi sono gli spiriti? Se non noi stessi.
ci hanno portato la dottrina. Se facciamo questo passaggio della conoscenza di Dio fino ad oggi, noi dobbiamo capire che loro ci trovano oggi non come bambini, ci vedono oggi non come bambini, ma come adolescenti per esame di maturità. Ok? Ritorniamo all'esame di maturità. Ultimamente una cosa riguardo la tua domanda. Gesù nel Sermone del Monte aveva detto: beati i mansueti perché erediteranno la terra. Quindi i mansueti sono coloro che hanno un determinato approccio con la vita, un determinato approccio anche con le persone che hanno vicino, ovviamente nel concetto del Vangelo che ha insegnato Gesù. Esatto, perché Gesù già ci ha lasciato chiaro: beati gli afflitti che saranno consolati. Venite a me, poi tutti che siete affaticati, lasciate venire a me i bambini. Perché Gesù ci ha dato e ha chiesto da noi questo atteggiamento? Faccio un'altra domanda. Cos'è Dio per ognuno di voi oggi? Il tutto. Tutto. No. È quello che ha detto il Gibran, in ogni cosa, in ogni persona, in ogni... c'è Dio. Dio è in ogni persona, in ogni cosa, perché è onnipresente, onnisciente, tutto sa, onnipotente, tutto può. Ma qual è il mio approccio verso questo Dio? Come io vedo Dio? Sentirsi parte Non di parla, Dio. Cioè, io sono Dio. Sì, sì, sì. Esatto, io sono Dio, già dice, voi siete dei, ma qual è il momento che io cerco questo Dio? Quando io lo riconosco nella mia vita? Quando sono in difficoltà. Sì. Quando vedi qualcosa che ti molto contenta. soltanto guardandoci intorno, guardando il cielo, Nell'amore. già c'è Dio. Dio, quando guardo la natura, quando sono concentrata con la bellezza, quando guardo con amore il mio prossimo, in tutto io vedo Dio. Ma come possiamo individuare, come vi faccio spiegare? Come potrei individuare questo Dio nella rappresentanza di mia vita come un amico? Io parlo con Dio tutti i giorni? Io sì. No. Io sì. Grazie. Anche perché mi lamento. Anch'io, certo. Abbiamo senso. Poi dico, te che ti dici, lui c'è già. Dio ascolta, è presente, sa tutto ciò che abbiamo bisogno. Ma perché io non cerco Dio in ogni momento della mia vita, sapendo che tutto ciò che esiste fa parte di un piano di vita? E andiamo al momento presente dell'umanità. Cosa sta accadendo con l'umanità? Si persa. Non credono più in Dio. Turbolenza. Non credono più in Dio. O non hanno mai creduto? Penso più non credo, cioè non credono più, nel senso magari i genitori credevano e invece loro vogliono essere diversi e non vogliono più credere, cioè quindi non credono più perché penso che un pizzico di luce ci sia in tutti, però non vogliono più credere le persone. Abbiamo perso l'indirizzo di Dio. E quello fa con che l'umanità si senta persa. Esatto. In quanto io, come umanità, come essere individuale, non cerco Dio, e non cercherò Dio, io non riuscirò a uscire di me stessa e comprendere cosa sta accadendo fuori di me. Però non è di tutte le religioni questo atteggiamento. Perché l'Islam è Esatto, perché loro già sono l'estremo dell'estremo, perché vivono
per la religione. Loro vivono la Invece il religione. passaggio tra i genitori e la nuova generazione, cosa che noi abbiamo perso. Esattamente, molto ben collocata questa osservazione, perché è vero, perché loro hanno la unione tramite la religione. Loro passano di generazione in generazione e penso che la mia generazione, la nostra, dell'età che vedo qui, siamo tutti la stessa età, la nostra generazione è quella ultima che ha ricevuto, di certo modo, la religiosità dei genitori. La religiosità, perché religione e religiosità sono due cose diverse. Io posso avere una religione e non essere religiosa. Ok? La religiosità e religione dobbiamo imparare a separare, perché lì passiamo a comprendere Dio diversamente. Stefi? Io penso che quello che vive l'umanità è non riconoscere Dio, perché Dio è sempre stato fatto con il nostro vedere. Cioè, noi abbiamo la scintilla divina, ma la maggior parte dell'umanità si crede Dio. Io Dio l'ho sempre riconosciuto come un qualcosa di superiore a me, un qualcosa a cui chiedere aiuto, cui ringraziare, ma già da quando ero bambina, per me Dio era quello. Devo essere sincera, non mi sono mai soffermata sulla natura pensando che fosse Dio. Io lo ritenevo un qualcosa più grande di me. Ma quello che io vedo è che quando veramente sei in difficoltà, ma in difficoltà seria, riconosci Dio. Perché lì si toglie un po' tutto il tuo ego e non sai più dove attaccarti e quindi sai che c'è qualcosa nel tuo intimo, sai che c'è qualcosa più grande di te al quale rivolgerti. Ma quello che si vede, è vero, i genitori non hanno trasmesso la considerazione di Dio, ma Dio è sempre stato un Dio punitivo. Io sono sempre andata in chiesa, ma Dio ti punisce, se non fai questo non va bene, Se non ti confessi, se non ti confessi, è sempre creata una cosa intorno che forse tanti adesso non accettano e magari non sanno neanche dove rivolgersi per trovare una spiegazione a quello che sentono. Perché io credo che tutti sappiano chi è Dio, che cos'è Dio, che cos'è che ci circonda, ma è andarlo a cercare che è difficile. Perché quando sei nelle situazioni che vediamo adesso c'è orgoglio, vanità, egoismo, voglia di potere, cioè il prevaricare sugli altri, quello non è Dio. E quando veramente non ce la fai più, chiedi aiuto. Questo è il mio punto di vista, però quando obblighi le persone a essere materiali li controllo. Le persone spirituali che credono non li controllo. Sì, ma lì c'è sempre la nostra scelta, il nostro libero arbitrio. Sì, però lo sai, questa generazione, la generazione dei nostri figli è per la prima volta nella storia dell'umanità è meno intelligente della generazione che l'ha preceduta. E questo è dovuto a tutto quello che ci circonda, internet, le cose. Meno intelligenti. Sì, Meno intelligenti. sì. Hanno fatto la prima volta nella storia che la generazione giovane è meno intelligente dei genitori. Sì, è vero questo. Meno intelligente o sfrutta meno la propria intelligenza? Quello, sai, l'intelligenza è saper utilizzare il tuo cervello. Chi ha la fortuna di avere. Però è strano perché dal punto di vista evolutivo andiamo sempre avanti. No, ma non con l'intelligenza artificiale. Martino, per favore, parliamo una volta per capire, quelli che sono a casa devono capire quello che stiamo dicendo. Se parliamo tutti allo stesso tempo, a loro non arriva il messaggio. Quindi, tutto che avete detto è vero, sono meno intelligenti, questo è comprovato, anche io ho visto questo. Perché? Perché loro non stanno, come ha detto Cinzia, sfruttando l'intelligenza che hanno. Non hanno
non è un retrocesso, come ha detto non si va indietro, ma si ferma. È la differenza. Si ferma perché? Perché non riescono più a pensare, non è una generazione abituata a pensare, è una generazione abituata a trovare tutto pronto. E quando si trova tutto pronto, non c'è la necessità di pensare. E questo fa sì che questi ragazzi di questa nuova generazione non riescono a andare oltre quello che è l'intelligenza, perché cerca di mettere questi ragazzi a fare lavoro manuale. Non riescono. Tutto ciò che riescono oggi a sviluppare nel cervello dipende di una macchina. E questa macchina, se un giorno la tolgono, se non funziona, vanno in pazzia perché non sanno. E questo è molto semplice. Noi che siamo abituati a andare con il navigatore in macchina, se ci tolgono il navigatore, riusciamo a fare le strade come facevamo prima? No, perché non pensi. Magari avendo questa consapevolezza, iniziamo a prestare attenzione nelle strade e ogni tanto togliersi la dipendenza del navigatore per riuscire a fare delle strade, riuscire a essere capaci di uscire di determinate situazioni. E questo cos'è? È usare il nostro cervello, cosa che questa nuova generazione praticamente non sta usando. E vi dico questo concetto di Dio, che Dio è amore, ok? Dove c'è amore, c'è la presenza di Dio. Io posso credere o no in Dio, posso dire che sono ateo, ma quello che faccio io mi approssima di Dio e mi avvicina di Dio e della spiritualità. È diverso di non avere questo approccio con qualcosa di divino, perché tutti noi è innata questa divinità. Noi abbiamo Dio dentro, credendo o non credendo, volendo o non volendo, Dio è dentro di noi. Tanto che quando la spiritualità va a vedere determinate situazioni che anche nell'essere più vili esiste Dio. Perché noi tutti siamo particelle di Dio. Ma a noi concepire Dio in una persona così è impossibile per tanti di noi accettare che Dio vive dentro di un'altra persona che non è come io, che Dio vive in un'altra persona che pensa diversamente di me, che Dio vive in situazioni di scienza a quale io non sono capace di gestire, ma che Dio è scienza. Perché se io non vado a cercare Dio per l'amore, io vado a cercare o per il dolore o tramite la scienza, perché la scienza mi farà arrivare a Dio. E lì è un punto dove oggi la spiritualità, mi ricordo che eravamo in una conferenza e avevo una discussione su un libro Pan Nostro, Pane Quotidiano di Chico Xavier, parlando dell'importanza dello studio, di quanto dobbiamo studiare. E lì Allan Kardec sempre ha detto, Chico, amai-vos e instruí-vos. E Gesù disse, conoscerete la verità e la verità vi tornerà liberi. Ma come faccio a arrivare? Se io non studio, se io non lo so e non cerco la conoscenza. Perché conoscenza vale a dire conoscere e scienza. Ma Dio è amore, ok, Dio è amore, ma se io cerco Dio tramite l'amore e se io non sono capace di amare, cosa accadrà con me? Io sono fuori di Dio? No, Dio è in me. Quindi io posso sì cercare Dio in un altro modo, desde che io riesca a capire che il bene che tutto il bene che farò o tutto il male che io farò, un giorno io andrò da Dio.
Posso passare secoli, secoli, vita e altre vite, ma un giorno io arriverò a Dio, perché Dio è in me. E quando la spiritualità dice, una discussione di Divaldo Franco con Joanna de Angeli, che era la sua mentora, che Joanna diceva che doveva amare il suo nemico. E lui ha detto, ma io non posso amare quegli esseri nelle tenebre, quegli esseri tenebrosi. Ha detto, ma non deve amarlo nella tenebre, ma nella luce. È la luce che deve portare il tuo amore a lui, perché dove c'è luce non c'è la tenebre. In un altro discorso di Vivaldo con questo spirito possessore, lo spirito diceva, magari un giorno riuscirò a essere buono come te, a essere buono come te. E lui ha detto, non devi diventare buono, devi lasciare di essere male. È la differenza, perché noi siamo come un'immensa brocca di acqua, la brocca di argento. Quando non si pulisce, quando non si dà attenzione, cosa diventa l'argento? Nero. Ma la sua essenza è nera. Se iniziamo a pulire, cosa accade? Questo è Dio in noi. E è lì che Dio dice a ognuno di noi, cercate di pulire voi stessi e fare la riforma intima, che si dice in Brasile, è la trasformazione del nostro essere per cercare la porzione divina in me. E questo è possibile? Sì, ma come faccio? Tante volte non senza dolore, perché lasciare perdere l'ego, lasciare gli altri che sono l'istrumento che Dio usa per trasformare me. Io sono la pietra brutta, gli altri sono gli scultori che mi picchiano fino a quando diventerò un diamante. E senza quello non riusciremo mai. La natura ci insegna, perché Dio è la natura. E se io non comprendo questo, cosa accade? Quando muore qualcuno che io amo, la prima cosa che dico è: io non credo in Dio. Se Dio esistesse, la mia madre non sarebbe morta. Ascoltare queste cose è un impatto grandissimo per vedere quanto tanti sono distanti di Dio. Perché Dio c'è in ogni momento. Davide era uno che la sua vita è stata difficilissima perché lui è stato come noi. Ha fatto tutti gli errori che abbiamo fatto noi, che commettiamo noi, normali come esseri umani. Ma lui aveva una fede incrollabile in Dio. E tutti i salmi di Davide sono potentissimi di forza e coraggio. Potete cercare tutti i salmi, leggetelo, perché vi darà la forza e l'alimento necessario per affrontare qualsiasi difficoltà. Salmo 91, di protezione. O Salmo 27, quando sono disperata. Signore, Signore, perché mi abbandonaste? Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, aquele que habita no esconderijo da Altíssima sombra do Onipotente descansará. Direi do Signore, Ele è il mio Dio e il mio rifugio. E quindi sono mantra, possiamo dire così, che na hora della necessità, Salmo 100, dai gloria, entra no seu tabernáculo, dando glória a Dio, ringraziando. 23, o Signore è mio pastore, che è quello più conosciuto. Quindi tutti i salmi sono meravigliosi e vedrete che riuscirete a passare nelle difficoltà perché è lì che Dio si trova. E se io dico, non venire a parlare con me di Dio perché Dio per me non esiste, perché se esistesse non sarebbe morta la mia moglie, ma io sono malato. Lei era una stella,
Lei era una persona per bene, quindi non abbiamo capito cosa rappresenta Dio nella nostra vita. Lo so che la sofferenza e i momenti di dolore sono importanti a ognuno di noi, non sto dicendo né banalizzando il dolore, ma il dolore esiste, la sofferenza è che è un problema. Perché il dolore può essere vero, ma la sofferenza è un option. È un option che io posso avere un dolore e non avere un atteggiamento di sofferenza verso la vita. Ma io non posso comprendere il mio dolore se io non credo che c'è una forza molto più potente, c'è qualcuno che sa, che vede il mio dolore. E dire a qualcuno che vede il mio dolore, perché lui mi lascia soffrire? Perché mi lascia? Perché è accaduto questo con me? Perché ognuno di noi abbiamo una storia, abbiamo scritto nel libro della vita una storia prima di venire qua. Abbiamo fatto un contratto che non è determinismo, ma è una programmazione che può cambiare dentro il modo di vita che io ho oggi. Io posso venire con una programmazione in questa vita di perdere un braccio. Là sopra, prima di scendere, io ho fermato, va bene, accetterò. Arrivo qua, sta arrivando un periodo da quale io dovrei perdere questo braccio. Là sopra dicono, guarda, lasciamo perdere, cambiamo la programmazione. Lei va a portare l'alimento, con il suo braccio riesce a prendere i bambini, abbracciare la gente, fare delle belle cose. Perché dobbiamo togliere il braccio in una programmazione che era fatta dentro di un programma? Ma adesso la storia è un'altra. Quindi se io devo perdere la vista e diante di quello che devo fare o che io posso fare, la spiritualità cambia la mia programmazione. Questo è l'amore di Dio per ognuno di noi, ma dobbiamo capire noi questo amore. E se io non percepisco questo come amore, io sto sempre incolpando Dio, incolpando i miei genitori, incolpando i miei capi, incolpando la vita, incolpando il vicino, incolpando l'umanità attorno a me per qualcosa che io non sono stata capace di capire. In questo momento non è la vita che deve capire me, ma sono io che devo iniziare a capire la vita, a quale io non ho fatto per tutto questo tempo. E è per questo che Dalai Lama disse, la umanità è strana, vivi come se non dovessi mai morire e morri come se non avessi mai vissuto. Perché devo aspettare l'ultimo momento per cambiare strada, per cambiare vita e per capire che senza Dio o senza questa onnipresenza nella mia vita, io non riuscirò a camminare. Dobbiamo vedere se Dio per me è solo un Dio dove vado a chiedere tutto. Lo so chiedere. Voglio una macchina nuova, voglio una casa nuova, voglio una... Dico questo perché ci sono religioni dove il motto principale di queste religioni, non sto qui facendo un giudizio, sto dicendo che esistono religioni che sono solo per il culto alla sua vita prospera finanziaria. Materiale, solo per la vita materiale. Vai lì perché sai che Dio ti darà. Quando dici devi fare un cambiamento nel tuo modo di comportarsi per poter arrivare a avere quello? No. E è per questo che tante volte noi non riusciamo a capire Dio. Ma il mio interesse oggi qua di parlare di questi Dio in noi, perché era solo Dio, l'evoluzione di un concetto. È dire
cerchiamo in noi cosa rappresenta Dio. Perché il giorno che impareremo che Dio è l'acqua che bevo, è il mangiare che mi nutre, è la protezione che ho bisogno per me e per la mia famiglia, io mi sveglierei dicendo grazie, grazie, grazie. Non ho bisogno di altro. Andrò a dormire. Grazie, grazie, grazie. Mi siederò al tavolo guardando da mangiare dicendo grazie, grazie, grazie. Io uscirò da un supermercato dicendo grazie Signore perché ho avuto condizioni di fare questa strada. Grazie perché abbiamo avuto questa possibilità e quanti non hanno. Fai di me uno strumento della tua pace e che io possa portare l'alimento dello stesso modo che io posso comprare per me, che io abbia anche perdonato. Questo è essere in comunione con Dio. Io non ho bisogno di fare movimenti enormi per essere vicino a Lui. Il richiamo è solo questo. Purtroppo ho separato un materiale bellissimo, estenso anche, ma molto bello per parlare di Dio, ma penso che Dio dobbiamo sentire. E perché io riesca a sentire Dio, io devo iniziare grazie, grazie, grazie. Questo è il mantra perché la spiritualità possa approssimarsi di me e conseguentemente Dio, perché saprà cosa dire a te quando ringraziamo. La nostra luce si spande e lì Dio riesce a parlare con noi, con ognuno di noi, come ha sempre parlato, ma noi non riusciamo a ascoltare. E smetteremo di incolpare la vita, le persone e principalmente Dio per tutto ciò che non va bene nella nostra vita. E un mondo non avrebbe necessità della povertà se si fidassero di Dio. Perché Dio non ha mai lasciato mancare pane a nessuno che chiede ausilio. Non ha mai lasciato nessuno a se stesso che non ha chiesto ausilio. E Gesù è venuto a provare questo. Chiedete vi sarà dato. Bussate e vi sia aprito. Ma se io preferisco stare come miserabile per le strade a chiedere l'elemosina, io passerò il resto della mia vita per le strade a chiedere l'elemosina. E non posso mai occupare Dio, perché il giorno che io dirò in ogni elemosina, io dirò grazie Signore, grazie Gesù, mi cambia la mia vita, mi toglie di questo posto, tu esisti, tu puoi fare questo per me. Non lo so cosa ho fatto per meritare di essere qui, ma una ragione c'è. Ma, oh Dio, tu sei il mio Signore. Non sarebbe più strano. È chiaro questo. Ma se io non ho questo Dio dentro di me, questa forza, e vedo solo il male attorno a me, io non riesco a uscire di me stessa. Io non troverò mai Dio dentro di me. Quella professore che è uscita dal nord del Brasile, da una città al nord per andare a San Paolo. Sono praticamente 9 ore di viaggio per arrivare a San Paolo. Lei è andata a vivere a San Paolo da una cugina. Arrivando lì, lei è stata derubata nella stazione, è stata derubata, non aveva più soldi, documento, nulla. È andata a vivere per le strade a chiedere l'elemosina. E per le strade divenne una barbone, aveva paura di essere molestata da altri che vivevano per le strade, che non sono uno né due, sono tanti. Lei si nascondeva in un piccolo
giardino, in mezzo ai roveri dove ha trovato di una costruzione, una casa in rovina. E lei si nascondeva lì per dormire. E ha detto lei che ogni mattina, ogni sera, quando si svegliava, quando andava a dormire, lei pregava Dio e diceva: Dio, tu mi conosci, tu sai della mia vita, tu sai chi sono io e perché sono qui, ma aiutami, io non voglio vivere così tutta la vita. E lei racconta la sua storia dicendo la difficoltà che è stata diventare una persona invisibile, perché tutti passavano e non li guardavano. Lei si sedeva su un marciapiede, ha smesso di parlare, non riusciva più a parlare, non riusciva più a mangiare, solo andava a prendere da mangiare. Hanno insegnato lei che il migliore cartone dove c'era tanto resto, avanzo di cose da mangiare, era negli alberghi, che avanzavano tante cose. E lei andava nei tombini degli alberghi prima che passasse il camion a prendere la roba per mangiare. E ogni cosa che prendeva ringraziava Dio per aver trovato quegli alimenti. E lì migliaia e migliaia di persone passavano per lei ogni giorno, come se fosse invisibile. Fare le necessità per le strade, avere una condizione di paura, ma ha detto che la paura era solo fino a quando lei non iniziava a chiedere a Dio che la desse coraggio. E lì si metteva in mezzo a questi rovi, che c'era un pezzo che vedeva il cielo, e guardava e sognava che era una principessa. Riusciva a sognare che era una principessa e dormire. Il giorno dopo si svegliava. Dopo un anno che lei in questa condizione non sapeva più cos'era tagliare i capelli, non sapeva più cos'era fare le minime cure del corpo. Immagino una donna per le strade, come ha raccontato lei, in quei momenti difficili del mese doveva arrangiarsi e le persone continuavano a non guardare come se loro non esistessero. E lì è un richiamo molto forte a questa umanità nostra, dove è Dio in noi, che passiamo per un altro senza riconoscere nell'altro Dio o noi stessi. Se fossi io lì. E questo è il richiamo di Dio a noi. E questa ragazza un bel giorno si è svegliata e ha detto: Dio, aiutami. È oggi. E ha ascoltato. Vai a bagnarsi. C'è una piazza con una fontana. Vai a bagnarsi alla fontana. E lei ha ascoltato chiaramente. Vai a bagnarsi alla fontana. Ha detto: ma mi cacceranno di lì. Vai a bagnarsi alla fontana. È andata. Si è un po' bagnata nella fontana, si è seduta nel nulla, perché ha detto che non riusciva a parlare da un anno, fino a quando si parcheggia davanti a lei una macchina, un Fiat 147, una Fiat. Questa macchinina si ferma davanti a lei e questa ragazza esce sgridando la macchina, dando calcio nella macchina, sbraveggiando, era arrabbiatissima, che la macchina l'ha mollata così. E lei ha detto che cercava di parlare con la ragazza e non riusciva, fino a quando ha detto: Dio, io posso parlare. E ha detto alla ragazza: perché sei così? Se fosse a posto mio, tu non sarebbe così arrabbiata con la tua macchina. È tutto ciò che è riuscita a dire. E questa ragazza l'ha guardato e ha detto: ma tu cosa ne sai? Ha detto: io lo so, che darei tutto per essere a posto qui. E lì questa ragazza si è seduta vicino a lei, ha iniziato a parlare e mentre aspettava il soccorso, quando è arrivato il soccorso ha detto: vuoi venire a casa con me? Io ti porto a casa. Ha portato lei a casa sua, non la conosceva, l'ha portato da una parrucchiera, l'ha fatto tagliare i capelli, ha dato la doccia, E questa ragazza racconta che ha visto Dio
in diversi momenti quando era per le strade, anche di quelli che aveva paura, vedeva Dio, pregava e continuava sapendo che lì non sarebbe la sua fine, che non sarebbe morta in quell'essenza, in quella vita. E questa ragazza, lei quando era sotto la doccia, che diceva tante volte ci lamentiamo che non abbiamo una vasca da bagno e tanti non hanno neanche una doccia. E lì lei si è trasformata. E questa ragazza è andata a lavorare, la casa era un disastro, si è messa a pulire, sistemare, ha stirato tutti i vestiti, ha messo la casa impeccabile. Quando è arrivata la ragazza ha detto, ma cosa hai fatto? Ha detto, ho fatto quello che potevo per ringraziare quello che hai fatto per me. Ha detto, no, ma tu non sei qui per lavorare per me, non devi fare questo. Lei ha detto, è un mio modo di ringraziare quello che hai fatto per me. E lì si sono messe d'accordo con la ragazza, ha detto, per favore lasciami, so il fatto di essere qui, io faccio tutto. Lei ha detto no, quindi ci pago come se lavorassi, e la ragazza non voleva neanche accettare, ha accettato. E lì, dopo qualche mese, ha detto guarda che in ufficio che lavoro io c'è un posto per servire caffè. Tu sei una persona molto intelligente, era un insegnante nel suo paese, nella sua città, era una professora. E ha detto, tu non devi stare qua, hai tanto da dare, ma l'unico che posso dare a te è servire caffè. Vuoi venire? Lei ha detto, sì, sì, vado. È andata a servire caffè. Dopo 8 mesi, lavorando 8 mesi, lavorando in questa azienda, era Natale, e c'era la confraternizzazione di Natale con tutti quelli che lavoravano, inclusive lei, e il capo di questa azienda, che era molto ricco, si è innamorato di lei, si sono sposati, lei lo ha raccontato la sua vita, cosa ha vissuto, e lei chiamava questa rovina dove andava lei di castellino, un piccolo castello. Lui ha comprato e ha regalato a lei di matrimonio. Ha regalato, ha ristrutturato tutto questo castello e lei oggi, già da anni, ha fatto un abrigo per quelli delle strade, dove lei serve più di 4.000 piatti al giorno di alimento a quelli che vivono per le strade. Quindi Dio esiste e Dio ha delle vie, Dio scrive, certo, dalle nostre linee torte, perché noi tante volte usciamo dalla programmazione e anche così Dio approfitta delle nostre curve per lavorare dovunque siamo. E cosa stiamo facendo noi con questo Dio che è dentro di noi? È un Dio egoista? È un Dio frivolo? È un Dio che non vuole sapere delle altre, né cosa vivono gli altri? Non è che dobbiamo lasciare tutti andare, ma nel nostro piccolo, noi siamo dei. E cosa possiamo fare? Con questa storia che mi è venuta così, perché mi emoziona che l'ho conosciuta e mi ha colpito tantissimo. Ho letto questa storia, era sull'aereo, in una rivista in Brasile tanti anni fa, e lì sono andata a conoscere San Paolo, questa donna e questo lavoro che ho fatto questa storia natale qui nel nostro YouTube Semi di Luce, c'è tutta la storia, racconta tutta la storia, è bellissima, inclusive con fotografie di prima, durante e dopo la riforma, la ristrutturazione. Bon, detto questo, amici, io vorrei solo farvi un ultimo condividere con voi un piccolo testo che avevo, dove era Dio? Un piccolo testo che avevo separato, tradotto dal portoghese. Scusatemi se la traduzione non è correttissima, perché l'ho fatta quando sono arrivata qua. Durante quel periodo di 11 settembre, e principalmente nelle tragedie, no? Nelle grandi tragedie, noi abbiamo sempre la capacità di incolpare Dio e di chiedere dov'è Dio, dov'era Dio. Marica
Amica, Dimmi, vuoi che legga? poi mi puoi leggere per favore, riesci? Certo, Grazie. prego. Negli ultimi giorni, molti di noi si sono sentiti porre questa domanda. Dov'era Dio quando le torri gemelle di New York e il Pentagono sono stati attaccati? Ebbene, io so dove si trovava. Dio, nella mattinata dell'11 settembre 2001, il nostro Dio era molto impegnato. Dio stava distraendo le persone che stavano pensando di prendere i loro voli con Airlines American e United. I 4 aerei insieme avevano una capacità di 1000 passeggeri, ma quella mattina solo 266 viaggiarono. Dio era a bordo dei 4 aerei, a vegliare su un tragico destino. Stava calmando i passeggeri terrorizzati su ciascun aereo. Nessuna delle famiglie che ha ricevuto le ultime chiamate dai propri cari a bordo tramite cellulare ha affermato di aver sentito urla provenienti dai passeggeri all'interno del velivolo. Dio era con ognuno di loro, confortandoli. Inoltre, Dio stava dando forza e coraggio a 3 passeggeri dell'aereo precipitato in Pennsylvania, affinché potessero combattere contro i dirottatori e impedire così una tragedia ancora maggiore. Dio era molto impegnato a creare ostacoli per migliaia di dipendenti delle Torri Gemelle. Dopotutto, solo 20.000 persone si trovavano nelle torri quando il primo aereo colpì. In totale, circa 50.000 persone lavorano negli edifici. Molti dipendenti delle torri hanno raccontato alla stampa di aver avuto un brutto presentimento, di aver avuto paura, che le loro sveglie non suonavano, di aver perso l'autobus, il treno, eccetera, eccetera, di essere arrivati in ritardo al lavoro e di essere sopravvissuti. Dopo che i 2 aerei ebbero raggiunto il loro macabro obiettivo, Dio sorresse con le sue mani le torri di 110 piani, dando così a migliaia di persone il tempo di fuggire. E quando finalmente non poté più sopportare l'enorme peso delle pareti di cemento e delle travi di acciaio, le torri crollarono e crollarono verso il basso, non lateralmente. Anche questo fu un miracolo, perché se le torri non fossero crollate, avrebbero distrutto più di 20 isolati intorno a loro e migliaia di persone sarebbero morte. E quando le torri crollarono, Dio aprì le braccia e radunò 6.000 dei suoi figli e li portò con sé in cielo, ripetendo loro ancora e ancora, fino allo sfinimento, che il peggio è passato, ora siete con me. Non soffrite, perché al mio fianco godrete della vita eterna. Quando Dio giunse alle porte del cielo, vi depose le 6.000 anime che aveva raccolto. Poi camminò e si sedette su una pietra. Si coprì il volto con le mani e pianse. Sì, Dio pianse. Pianse per le anime dei suoi 19 figli che non poté salvare e che momentaneamente sono andate all'umbral per aver vissuto con tanto odio nel cuore. E non è tutto. Dio è disceso di nuovo sulla terra per dare conforto e rassegnazione a ciascuna delle vedove che avevano perso i loro mariti, ai mariti che avevano perso le loro mogli e ai figli che avevano perso i loro genitori, i quali a loro volta avevano perso i loro figli, ed è andato a casa di ciascuna delle persone colpite da questa tragedia, dando loro forza e coraggio per andare avanti con le loro vite. E il mio Dio sarà sempre con tutti noi. Lui è la forza, la spinta propulsiva e il pilastro delle nostre vite. Non ci abbandona mai nei momenti difficili. Perciò, se qualcuno vi chiede: e dov'era Dio l'11 settembre 2001? Rispondete con grande orgoglio e certezza che Dio era ovunque. Nonostante tutti i danni e la portata di questa tragedia, io vedo il miracolo di Dio in ogni suo aspetto. Autore sconosciuto. Molto bello.
però bello. Sì. Usano, vedi, rispondete. Quando qualche tragedia colpirà o colpì la nostra vita in qualche modo, non dobbiamo sentirsi mai persi, perché in quel momento è un momento principale che Dio ci sarà sempre vicino a noi. È nei momenti più difficili che Lui c'è, anche se in silenzio, perché Lui vuole che noi li ascoltiamo. Se noi non siamo in silenzio, non riusciremo a capire cosa vuole Dio. E lì, se qualcosa di difficile accade con noi, dobbiamo dire con grande orgoglio quando qualcuno ti dirà: dov'era tu che credi tanto in Dio? Dov'era tuo Dio? Come hanno detto i soldati a Joana, ma il tuo Dio ha imparato a solo a farci soffrire, ci ha insegnato solo a soffrire, gli angeli la stessa cosa. No, mio Dio mi ha imparato anche a amare te, a amare quelli che mi fanno soffrire. E quindi dobbiamo rispondere con grande orgoglio e certezza che Dio c'è, nonostante tutti i danni e la portata di qualsiasi tragedia. Noi dobbiamo vedere il miracolo di Dio, perché poteva essere sempre peggio. Ok? È vero. Grazie amici. Grazie Caterina, grazie a tutti. Grazie a voi. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo la spiritualità amica, ringraziamo Gesù, agli spiriti incarnati e disincarnati che sono sempre con noi. Che possiamo, Gesù, portare i tuoi insegnamenti, fare luce di ciò che abbiamo imparato e stiamo imparando. Malgrado la nostra imperfezione, sappiamo, Signor Gesù, che se fossimo perfetti non saremmo in questo mondo. E che possiamo fare luce dei tuoi insegnamenti non solo nella nostra vita, ma nella vita di tanti quanti sono attorno a noi. E che possiamo meritare sempre, e sempre, e sempre questo ausilio e questo amore di nostro Signore Gesù Cristo. Così sia.